Oggi si beccano la pizza che mangiavo io quando ero ragazzino. Pizza panino. Ingredienti: pane, in questo caso rosetta, pomodoro già cotto, fior di latte, mozzarella, anche una più semplice sottiletta perché quella c'era a casa. Un po' di origano, un filo d'olio. Papà la mangiava un po' più forte, ci metteva pure 2 fettine di aglio. Se vi piacciono, andate liberi. Se il pane è particolarmente vecchio, dategli una bagnatina tanto che l'acqua entra dentro e riprende un pochettino una consistenza un po' più palatabile. Tagliamo un bel fior di latte. Il liquido che viene fuori non lo buttate, vi conviene fare questo. Un filino d'olio lo mettiamo già all'inizio, poi pomodoro. 180 gradi per circa 10 minuti. Il panino si è incrocchiato il giusto e all'ultimo gli diamo un paio di minuti con 2 fettine di mozzarella. Mozzarella poca, pane tanto, anzi questa è già troppa, la mangerei. Un po' di origano così e ci mettiamo un goccino d'olio buono. Il forno va spento e accendete solo il grill. Ci vediamo dopo. Eccola qua, a me questa mi ricorda casa. Pizza panino. Vai più, Grazie chef. vai. Grazie. Mi raccomando, buon appetito. Se ne possono pure andare a dormire dopo questa. Buona pizza di pane e fate i bravi.